Mitica Carrà, adesso anche il Guardian le rende omaggio. In un lungo articolo il prestigioso quotidiano inglese celebra Raffa come l'artista che ha insegnato all'Europa la gioia della sensualità e che ha avuto un'influenza impareggiabile nella musica italiana e nella cultura pop. Cantante, attrice, showgirl, conduttrice. Raffaella ci ha regalato e ci regala divertimento ed emozioni. Raffaella Carrà, stratregnata per la sigla canora di Gran Varietà. È sempre stato uno spirito indipendente. Raffa, un simbolo dell'emancipazione femminile. Su, il primo velico scoperto in TV. E solo due anni fa Raffa era stata premiata da re di Spagna come icona di libertà. L'articolo sulla nostra diva in occasione della presentazione in tre importanti festival di Explota Explota, il film ispirato le sue canzoni. Che delizia Raffa. Eccola in un duetto con Renato Zero. Caramba, che sorpresa. Momenti indimenticabili di una carriera leggendaria. E Raffa ha commentato così. Questa volta la carambata l'hanno fatta a me. Grazie.